La 127esima edizione della giostra del Saracino consegna nella rastrelliera del quartiere di Porta Sant'Andrea la 34esima lancia d'oro. La coppia, formata da Enrico Vedovini e Stefano Cherici, conferma il grande risultato ottenuto nell'ultima corsa di settembre e porta a casa l'edizione dedicata al settantesimo anniversario della liberazione di Arezzo dall'occupazione nazifascista. Il primo a presentarsi sulla lizza è stato il giostratore Luca Veneri del quartiere di Porta del Foro. Per lui una carriera deludente, caratterizzata da un'attesa più lunga del previsto prima della sfida con il Buratto, che si chiude con tre punti. A seguire è stato il turno di Porta Santo Spirito con Elia Cicerchia, che nonostante i problemi avuti con il suo cavallo titolare, Baby Doll, è riuscito a mantenere alta la concentrazione, dimostrando tutta la sua esperienza e la sua classe e andando a centrare in pieno il pomodoro. Al tiro perfetto del ragazzo terribile ha risposto subito alla grande Porta Sant'Andrea con Enrico Vedovini, che ha confermato l'ottimo stato di forma fatto vedere nelle prove e ha colpito con sicurezza il centro del tabellone, pareggiando la situazione con il giallo-blu. A chiudere le carriere il quartiere di Porta crucifera con Carlo Farsetti, che è andato alla ricerca del punteggio pieno, ma la sua lancia è andata a impattare solo contro il 2. Nel secondo turno di tiri si confermano le difficoltà per il quartiere giallo-Cremisi, che con Stefano Mammuccini supera la linea di demarcazione della Lizza, provocando l'annullamento della carriera. A seguire arriva la delusione anche per Porta Santo Spirito, che deve rinunciare ai sogni di vittoria con i due punti marcati da Gian Maria Scortecci. Il secondo cavaliere del quartiere giallo-blu è andato a cercare il 5 per portare a 10 i punti totalizzati dalla Colombina, ma non è riuscito nell'intento. Corre una carriera perfetta invece Stefano Cherici, che marcando 4 punti consegna la vittoria ai bianco-verdi. Non basta il tiro perfetto di Alessandro Vannozzi a Porta crucifera, 5 punti, ma la vittoria nella prima giostra del Saracino del 2014 è di Porta Sant'Andrea.